Riscatti, qua noi lo diciamo chiaramente, a chi pensasse di fare un'azione di hackeraggio non ne paghiamo, per cui perdono tempo e basta. L'attacco ai sistemi informatici della Regione Lazio ha generato una profonda impressione. Bloccare i sistemi rubandone i dati in cambio di denaro è per il presidente Zaia un ricatto inaccettabile. Anzi, la Regione Veneto ha sottoscritto a Venezia un protocollo con la Guardia di Finanza proprio per rafforzare la tutela della legalità anche nel campo delle nuove tecnologie. È un sostegno economico per quanto concerne la formazione, perché come dicevo prima specializzare dei ragazzi che operino in materia di cyber security è tanto costoso, c'è bisogno di avere strumenti particolari che solo con un protocollo come quello che abbiamo sottoscritto oggi sarà possibile avere in tempi rapidissimi. Il protocollo tra la Regione Veneto e la Guardia di Finanza si inserisce in una serie di strette collaborazioni tra enti ed istituzioni in una fase delicatissima della vita economica. Pensate alle Olimpiadi, c'è qualche miliardata di euro. E dietro al PNRR ci sono comunque miliardi di euro, 222 miliardi di euro. È inevitabile che il professionista delinquente che è abituato a infiltrarsi, è abituato a partecipare agli appalti, è abituato a fare i suoi business approfittando del fatto che c'è flusso di denaro, quel flusso di denaro se ne sta creando, per cui bisogna evitare che l'economia venga drogata da infiltrazioni che poi non c'entrano nulla con l'economia libera e pulita. E ancora una volta, anche grazie ad un uso sapiente della tecnologia, è possibile non solo prevenire, ma persino predire le probabilità di un determinato evento. Io sono in grado oggi, con questo applicativo, di sapere se un soggetto che aveva un'azienda XY, che aveva un codice Ateco di un certo tipo, ad un certo punto mi fa una variazione nel codice Ateco. Guarda caso quel codice Ateco è un codice Ateco che corrisponde a una disponibilità in una delle 6 missioni del PNRR e noi siamo in grado di intercettarli direttamente.